Alla Provasto riesce l'impresa di espugnare Moro d'Oro. La squadra di Mister Di Meo infila il quinto successo consecutivo e guarda da vicino la testa della classifica. Per il Morro oggi in maglia blu si è trattato dell'ennesima giornata storta, condita da episodi dubbi che alla fine hanno esasperato l'ambiente di casa. Nella Provasto non c'è Bonfiglio, infortunato, al suo posto gioca Digno. Il Morro inizia con lo stesso 11 che ha pareggiato a Recanati. Causa un problema tecnico non possiamo mostrarvi la rete annullata a Taribello per fuorigioco al terzo minuto. La Provasto non sta a guardare. Al decimo Potenza conclude di prima intenzione. Modesti, distinto, salva il risultato. Gli ospiti giocano bene. Peccato che i tifosi vastesi sono costretti a disertare le tribune su disposizione del prefetto di Teramo. Al 32esimo si sveglia il Morro al tiro Dragani. Mainardi non si fa sorprendere. È il preludio al vantaggio che giunge 3 minuti dopo. Dragani serve in profondità Taribello che con astuzia fa secco Mainardi. Morro 1, Provasto 0. Il portiere ospite incassa una rete dopo 335 minuti. Realizzato il vantaggio, i teramani si esaltano. 41esimo, Taribello restituisce il favore a Dragani che calcia a botta sicura. Mainardi è superlativo nella respinta. Il primo tempo va in archivio con il Morro in vantaggio per 1-0. Subito emozioni ad inizio ripresa. I vastesi scendono in campo subito aggressivi. Al secondo minuto un ingenuo Natalucci si fa soffiare la palla da Ludovisi. Va in confusione e causa il rigore decretato dal signor a Bagnara. Dal dischetto Dario Ludovisi non sbaglia e realizza l'1-1. Il Morro reagisce con Di Napoli che chiama l'incornata Pietrella. La gara è sempre viva. 26esimo, Francesco Potenza sfiora l'incrocio. Poco dopo il solito Ludovisi si fa anticipare da Modesti. Al 27esimo al Morro viene annullata la seconda rete di giornata per fuorigioco. Al 30esimo il traversone di Campanella per poco non sorprende Mainardi. Un minuto dopo Fiore innesca il turbo e chiama la conclusione Taurino, anticipato al momento di concludere. Vibranti proteste morresi al 33esimo per questo intervento deciso di Okoroji su Gonzales. L'arbitro fa proseguire. 2 minuti dopo la Provasto realizza il gol del sorpasso. Fiore disegna questa parabola velenosa per la testa di Taurino che svetta imperioso e manda la palla alle spalle del portiere. Morro d'Oro 1, Provasto 2. La gara si infiamma. 37esimo, capitan Taribello viene prima ammonito e poi espulso. Nonostante ciò i teramani al 50esimo con Gonzales gettano alle ortiche la palla del pareggio tra la disperazione degli atleti di casa e la rabbia dei tifosi verso un arbitraggio non ritenuto all'altezza. La Provasto fa festa, quinto successo consecutivo ed ora la testa della classifica è più vicina.